quindi più forte di Betta anche, dici, sì. Ah, è possibile? No, no, è possibile. Vanno comunque, certo, ok. Terza corsa, cavalli di 4 anni sul miglio, Born to Run, Benur Risaia, TRGF, Betta Indal, Brivio d'Elite, Briccone Bello, Bamako dei Greppi, favori netti per Born to Run numero 1, Alessandro Gocciadoro, alternative principali, Brivio d'Elite, Betta Indal vicini nella valutazione, macchina che stacca, veloci sono Betta Indal e Brivio d'Elite che si avvantaggia e sfila in poche battute, parte come al solito non velocissimo Born to Run, che ora è in quarta posizione lungo la corda. Intanto va via subito veloce il leader che completa in 13,9 i primi 200 metri di gara. Brivio d'Elite, Betta Indal, Benur Risaia e TRGF, e poi in quarta posizione Born to Run. Il quarto iniziale è completato in 29. Ora muove Born to Run. Ha cercato di moderare l'andatura Tonio Di Nardo una volta preso il comando. Ora arriva Born to Run. I cavalli davanti alle tribune, con Born to Run che raggiunge Betta Indal in seconda posizione. Born to Run completa intanto gli 800 metri con un parziale in 30,3, 59,3 il complessivo, con leader Brivio d'Elite, Born to Run che cerca di avvicinarsi. Arriva anche il chilometro completato nell'ordine del 1, 14,3, 500 alla conclusione, con Brivio d'Elite in vantaggio. Ci prova ancora Born to Run alla corda, Betta Indal che segue, poi a largo anche Briccone Bello. Intanto affrontata l'ultima curva, Born to Run intensifica i propri sforzi sul leader Brivio d'Elite, lo appariglia quasi completamente. Siamo all'ingresso in retta d'arrivo, ultimi 180 metri di gara, con ancora in vantaggio Brivio d'Elite. Born to Run insiste nella sua offensiva, si difende, ma Born to Run attacca ancora e nel finale è in grado di passare per vincere di un'incollatura abbondante al terzo Betta Indal. 1,13 secco il ragguaglio al chilometro, con 29,3 ancora a chiudere. Io ho 43,2 per gli ultimi 600 metri di gara. Vittoria davvero meritata questa di Born to Run, che sta correndo ancora una volta come l'ultima uscita a Roma molto molto bene, con percorso aggressivo all'esterno scoperto, a ragione di un Brivio d'Elite che corre comunque su ottimi livelli. Terzo posto per Betta Indal.